Sì, no, sfonda, forte, corre, fome, crank Buono, troppo, natra, track Senti, foto, trippo, patatrack Patatrack, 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 patatrack Autore dei sovrapposti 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 Oh, perché mi riesco a mandare forte sul brutto? Ma che c***o mi rappresento a questa cosa? Oh! Intremmo a freddi un tavolo, non c***o! Wow! Cosa farei così giusto? Tiro il programatico con dei primi altri Uuuu, Simo! La strenica è già andata No, non ciò, non ciò, non ciò, non ciò come non ho detto oddio ho danno già tutto non mi tiene più correre sapendo di essere una wildcard non è il massimo ho fatto quel che potevo che peccato è become so dumb i can't feel you there become so tired so much more aware i'm becoming this all i want to do is be more like me and be less like you